Il capo è tornato Il capo è tornato a rivedere la morte di mio padre quando ero piccolo Perché ora? Ah cazzo, dovevo dartele più forte Woods ci ha dato tutti i pezzi Bisogna metterli insieme Menendez era in Nicaragua Ce l'ha detto Kravchenko Ci veniva offerto su un piatto d'argento da faccia d'ananas Manuel Noriega Quello di essere il presidente di Panama è che puoi usare l'esercito come fosse polizia privata Quei geni della CIA hanno esitato a staccare un assegno da un milione di dollari per Noriega e tutti erano già pronti con lo champagne E noi erano giungle Quello in Nicaragua è stato un incidente Noi non ammazziamo i civili Identità confermata E' Raul Menendez Io Me l'avevo detto Gli uomini sono pronti Aspettano il mio segnale Allora Dallo Muoversi Diamoci una mossa ragazzi Stanniamo quel figlio di puttana Non è questa la missione Woods Ci serve vivo Quante volte ti ho detto che non voglio essere disturbato? Ma che cazzo? Tocca mia sorella e ti giuro che sei morto Josefina! Animale! Giustino! Giustino! Da loco le remate! Tengo un serante! Tengo l'occhiato! Rapido! Rapido! Josefina! Svegliati! Ho detto svegliati! Ho detto svegliati! L'avete trasferito senza farvi vedere? Sì! In quattro ci siamo riusciti appena! Nessun testimone! Ti ho salvato la vita! Ti ho salvato la vita! Altrimenti saresti mano agli americani ora! Consideralo un favore! Cosa! Di vivo! Di qui! Di qui! In città! Di qui! In città! In città! Levatevi dai piedi! Bestie! Dejenos ir! No abbiamo fatto nulla male! Tutti e tu! Oggi! Voi! Scephina, stai! Voi! Non so che! Non so che! Scephina, si stai! Merendez, stasci in? Josefina, ti manda a la casa! Enfugge pa'lante, hasta la casa! Spontate, ganchalo! Vamos, tope del pato! Josefina, resisti! I'm here, Josefina! I'm here! Merendez! Sua sorella Josefina è morta nell'esplosione. Chi è stato? Non sapevo ci fosse anche lei. Ho visto Merendez e sono impazzito. Non è da te, Frank! Che cazzo ti aveva fatto in Angola? Merendez voleva sapere cosa aveva la CIA su di lui. Aveva torturato i miei uomini per farmi parlare. Uno a uno, li ho visti morire e poi ci ha buttati in quel container e l'ha chiuso. Ci sono rimasto per settimane. Ecco, perché ho perso il controllo quando l'ho rivisto. Cosa avresti fatto tu? Quella chi è? Non importa, non è un obiettivo. Sarà una puttana! Uomini di Noriega. Andiamo! Cazzo, era ora! Fuoco intenso! Gli uomini di Noriega attraversano il fiume! Guarda con chi ci tocca combattere. Fidati, Woods. Il cartello non scherza. Ringrazierai di avermi qui. Mitragliatrice! Finestra! Pianco destro! Nemici sui tetti! Cazzo! Fidati, Woods. Il cartello non scherza. Ringrazierai di avermi qui. Mitragliatrice! Finestra! Pianco destro! Nemici sui tetti! Ciavissimo! Centro! Dietro di te! Ma attenzione! Ci sono i civili! Ai balconi! Presto! Ne arrivano altri! Mitragliatrice! Fa' fagliarsi! Sistemati! Avanti! A destra! Contatti in quell'edificio! Lancia una granata! Vieni! Metto armato in arrivo! Mason! Fa' fuori l'autista! Mi hai vecchi tempi, eh? E come? Via! Non fermatevi! I bastardi si coprono! Stanno lì! Con le finestre! Sparano dal balcone! Sparano dal balcone! Allora arriva! Nell'edificio! Nell'edificio, rimpugiamolo! Seguimi! Seguimi! Ehi! No, è possibile! Cosa? Qualcazzo di noriega! I suoi uomini dovevano darci menendez! Marandash! Mutz! Tirano l'unico! Frank! Devi darti una calmata, subito! Tu non sai cosa mi ha fatto quel bastardo in Angola! Vedi di finirla! Siamo in missione! Si dirige alla casa, lo prenderemo! Ma solo collaborando! Andiamo! L'edificio principale! Su per le scale! Occupate il cortile! Via, cazzo! Cecchini sul tetto! Via! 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 E coprono dal campanile! E' l'amico sarà sunio! Via! In posizione, via! RPG, balcone principale! Cecchini sulla torre! Mitragliatrice all'ingresso! Dire l'ho! Dire l'ho, dire l'ho, dire l'ho! Dire l'ho, dire l'ho, dire l'ho! Dire l'ho, dire l'ho, dire l'ho, dire l'ho! Dire l'ho, dire l'ho, dire l'ho, dire l'ho! Meso Tieni d'occhio, Woods Arrivederai, Menendez T'ha sconvolto Tranquillo, Atzo, ci penso io Facciamo in fretta Non voglio perdermi il piatto forte Pronto, Maison? Empaquen! Nos vamos! Escuchiamo un disparo Che pasa? Ha extranjeros en toda la villa Necesitan cargar los camiones Podemos portar todo Lo que no podamos llevar Lo quemaremos Dejan de discutir Y muévanse Rápido Allá derecho Soldados son amigos Regresen al fuego Fuera de aquí Fuevense comp genome Dependiamo Polqueci dite Po czym è il Prendiamo le prove prima che bruci tutto! Prendiamo le prove prima! Watson, hai trovato quel pezzo di merda? È nella casa. Stiamo per intervenire. Arrivo. Negativo, Woods. Qui la situazione è sotto controllo. Woods! Cazzo, Woods! Vai, Mason! Il bastardo non ci sfuggirà! Allenta! Non ci sfuggirà! Non ci sfuggirà! Tres, dos, uno, levante! Frank, tutto ok? Portatelo via. Che è successo, Hudson? Dov'è Menendez? Eccolo lì, nel sacco da morto. D'ora in avanti... Questo non è mai successo. Invece lascia che il pdf si prenda il cadavere. E adesso rieccolo. Più incazzato di prima. Non può uccidere mio padre. A quello ha già pensato qualcun altro. Ma potevo uccidere te. Quindi com'è che tu sei ancora vivo? Basta chiacchiere. Trova quel pazzo.